basta vedi come fanno col naso che vogliono sentono gli odori mi sembra che fra un po' sarai sommerso guarda quello piccolo ti prego guarda quello piccolo piccolo come si chiamano ma ripeti un attimo se no non me lo ricorderò mai piccolo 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 sì lo vedo lo vedo ciao guardalo guardalo infatti si mangiano con la scusa del che cosa ti danno un morso prima uno poi l'altro guardalo che tenero con tutte queste gote alzate guarda circondato guarda a meno che non c'è vi ritroffi